ok 1 2 3 bentornati alla campagna con cartaggine che sta andando avanti a sta andando avanti punto non pensavo peggio quindi via che battaglia era questi sì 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 sto conquistando la spagna o almeno ci sto provando sto assediando questi simpatico mazza tutti sti mercenari ciò mi ricordavo proprio però ho visto i vostri suggerimenti in effetti a parte il mercenari però troppo è un po' di merda ce l'ho un po' migliori perché ho tutti sti bei bicchieri che si faranno valere certo qui davanti a tutti però boh un po' un'inculata boh lo cazzo mi schieto non lo so ma senti schiamoci qui dai in ciò video al giro ah questi sono molto forti poi non c'è un fuoco d'apido questi cazzo quell'alti sono meglio va bene allora elefanti non è che so bravissimo usarli dopo fa un po' di oh giusto i rinforzi nemici si stanno avvicinando bene dietro meno male perché scusa fermo un attimo ah cazzo solo questi ho picchieri sono alcuni so picchieri vabbè via di qua poi via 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 oh qui li mi vengono dietro eh lo fa molto liberi dietro hanno cambiato non so che si allora devo adattarmi veloci però ragazzi grazie molto gentili dove sono andati? ok eccovi là non ci hanno tido? parate no non ci hanno tido e niente l'ho che caricato le ruppe quando sono arrivati in corpo a corpo poco da fa abbiamo scopato le unità nemiche nascoste gli elefanti però qui mi piacciono sti cosi non ci arrivano? dai tirate un po' va cazzo vabbè vaffanculo dai merda portatemi lontano con la cavalleria gentilmente porca mattina stanno tutti a passà dio stronzo madonna napoli vabbè già e cristo ma come ragazzo me lo schiavo di merda togliete sta cazzo di formazione oh in 3.60 non vanno in fuga a me è un po' uno scandalo ragazzi sono sincero via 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 carica carica ti lancieri e lancieri Eh, lascia la scatenata Se scatena su te lodo, meglio così No, uno me l'hanno buttato giù Ah, bene, bene, vai, vai, vai Oh, questo è ancora campano, eh Ancola Senti, Andro non sei di alto, quindi, hm, facciamo così No, aspetta Ah, uno solo, dai, lascia perdere, porca voglia Oh, questo è in trenta, eh Schiaccia, schiaccia Giusto Schiaratevi un po' meglio, magari, eh Oh, buono Eh, tira, magari qui, così Riusciamo a dare sto morale Come stanno i telefanti? Ah, uno sta a pestare il generale Vai, vai, pesta, pesta Altro è un po' andato, veroia Vai, vai Tirate, tirate Ah, c'è uno caricamento rapido Non tutti Ah, sono quelli baleatici, ok Allora, elefanti, no Sti cavallieri, niente Ah, voi, pensate a quelli Questi ci pensano al generale, sono armasti in dodici Undici Ok Anzi, no, non c'è andata a caricare quelli che Sono dei mezzo elefanti, ma io lascio all'istare Oh, ho un bel caricone Andiamo un po' più indietro Sta cavalleria la voglio usare per attaccare quei cazzo De Bambolieri laggiù Occhio a questi, magari, eh Vediamoci un attimo Carica, carica, carica Bella mossa Ottimo Quindi chi è rimasto? Quelli lì Generale che lo voglio impiombare No Schiappatemi quelli in fuga, va Sì, vabbè, in sti manete lì, però Eh, mi sta scena in vuota E non le sassi Per tirarlo giù Eccolo, eccolo Sta per il cede Ok, fatto Continua, continua Basta, sassi Ottimo Andiamo a chiappare tutti No, questa è andata un po' meglio Sì, tu hai misura Sto cazzo, misura Elefanti hanno fatto un lavodone Riccato che sono morti, però vabbè Non penso proprio Oh, lì c'era un'altra armata pronta, cazzo, eh Che succede? Ah, insieme di un quest'altro Eh, ho cuore Alta roba che appare Un'altra squadra civile Quanto è alto? 41 Ma perché? Porca roia Ma com'è tutta sta Morco Dio Allora, qual è quello che mi sta Sul cazzo? Quello populista Non le puteremo? Urca puttana Non è stata una grande idea Non è stata una grande idea Per cazzo No Non è stata una grande idea Non è stata una grande idea Signori È stata una grande idea Del cazzo Porca Dio Porca Madonna Porca Madonna Sambuk Qual è il Sambuk? Saccone Abdo Madonna Questo qui Ah, è un coso Ebbè, però Porca Porca Voglia Dove fammi un'altra Cazzo Gesto pieno Generali Sono tutta questa fazione qui Porca Dio È la migliore pubblica Nessuno ritorna All'amministrazione precedente Bella merda Aliga Bella merda Che ho fatto Sì Io quando guardavo la flotta Vedo Aspetta L'ammiraglio Eh, vedi che mi ho fatto Non voglio Perché non va? Eh, mi sa che è un bosso fancazzo Io pensavo che pura Invece non va tanto che diminui Basta a fare Gali è bestia Ma Questo che è? Cerca coniugi Meno 25 Meno 43 Dai, fate voi Speso tutti i soldi in No, è da qua giù Vai Eh, ma basta Guarda, civile Eccola Che è questo? Fai un favore 88 Mi sono fottuto Deve che c'è Ma che cazzo Ma sti partiti Sono più feroci Di quanto era la Repubblica Che cazzo Di sistema è Madonna Sono fottuto Sono fottutissimo Ma che cazzo Di sistema Ma non c'è una mod per togliere Ma stanno veramente in culo Che cazzo Se splitta in 18 Cioè Basta Dio cara Dopo quanti Dice Clicca qui Per pura il partito Clicca Non ducere niente No Clicca Non ducere niente E Sale da sfiducia Ma che cazzo De puta è Non è puta È insulta Che cazzo Guardo commerciali Quei ferisi Però stanno No Perché Stanno in guarda Con i boi E non voglio farli incazzare Comunque guardi civili Solo io Se sapete Già ho visto qualcosa Che a me piace Eccone Eccone una Eccone lanta qua giù Calmo Sta calmo Che bocchino Uno qui Uno qua Ah Uno sì Uno no Cazzo Ando bene Quello con le armi La sedia No Le città No Nessuna delle due Qui però Cazzo Appena conquistata Questa Che madonna Pure quella Che cazzo Se permetti Che cazzo Aspetta 16 Togliamo questi Togliamo questi Ok 14 Ok Ok Fatto super mercenari In Italia Un paio però Se la soppresa Io vado qui Sperando che mi attacchi Perché esercito Qui ce n'ha poco Qua Ah la città è rimasta L'armaria è rimasta mia Meno male È stato facile Stabotta Onna cazzo Però Ho dimezzato L'introidi Cazzo Quindi Più che altro Quell'esercito Lì Anzi A me potenzia Questo Stinzitamento Qui Ma Potrebbe andare Peggio Vedo E tu Appena con questa Stabò Già un po' Il cazzo Permetti No Senti Un po' Io voglio Aveci le tappe 9 Va bene Ah Giusto Ok Ah Ma c'è anche la ribellione Lì cazzo Non se ci mando Questo Cambia il cazzo Chi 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 è che deve salire Ah Questo Qui Ehm Il morale E il campo Vissi Non è Oddio Nervi Si sono espansi Cazzo Senti famo Ci ho accolto E qua C'è cazzo Nel re No Poi da Siti Mi hanno ingurato La città Che ho lasciato In difesa Porco Dio Non ci avevo pensato All'odo A te c'è la guerra Grazie Faresti in favore A te c'è la guerra Conto i E dove stanno Uff Va bene Accetta Porco Dio Porca Madonna La battaglia L'ho vinta Per cazzo L'ho vinta Dio Stronzo Puttana Madonna Che non posso farmi Assedio Porca Madonna Porco Dio Un solo Ho perso le città Puto quello appena Ma porco Dio De tutto Sto cazzo Di impero Di merda Sti stronzi Invece Di affrontarmi Sono andati lì Ma che pezzi Di merda Venite qui Allora Fatemela Vappo Che so Pavoreste Le cazze Che cazze Che pezzi Di merda Sono andato Dal culo Sfonno E pugneta Fammi esperto A serie Di merda Di merda Sempre Che succede No Se sono uniti Se sono uniti Lusitani Coi Coi Secessionisti Che schifosi Che schiforco Dio C'avevo la vittoria E guarda Che pezzi Di merda Schifosi Mannaggia Gesù Comunque Questa è l'ultimo Vito cartaggio Sotto il cazzo Porco Dio Più che combatto Più stanno Guerre civili Basta Questa è l'ultimo Vito Questa campagna Sotto il cazzo Basta Non mi sa Non mi sa Dotto il cazzo Una volta Due si Poi basta Oh Basta Sempre Ste cazze Guerre civili Basta Dio Stronzo Oh Beh Combatto Conto me stesso Alla fine Uno scoccia Poi il cazzo Eh Dai E correte Porca madonna Oh Fermo Cazzo Come cazzo Siete schierati Ragazzi Invertito Che Faridori Del cazzo Uh C'è una cavalleria E vedo Allora le baliste Fanno una Finaccia Dove stanno Altri Scrimmaggio Qua Oh Questi Direi che Sono andati Certo Hanno Bicchieri Ah no E' bene Oplivi Bicchieri Questanti Che culo Però Magari Io Ste baliste Cazzo Che Stronzi Lusitania Unisse Ai secessionisti Che animali Oppure Elefanti Questo Un bel Fuoghe Dello Vedai che Le rincoglionisce E le baliste Sono andate Oh Allora Uno Avivano altri Porca E le rincoglioniste E le rincoglioniste E le rincoglioniste una delle nostre unità ha usato tutte le munizioni i picchioli sono forti se li prendi a dietro magari la potenza cala un po direi abbastanza venga ma che cazzo fate? ma che cazzo è sto sistema? oh venite via puttana matavosca i nostri uomini vacillano ragazzi che cazzo che vacillano? beh anche questi che cazzo è più ti dico che allontanagli a questi che cazzo è che cazzo? una intera unità è stata sparagliata via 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 porca voglia ma l'hanno circondato i miei cazzo hanno fatto a passare madonna i nostri uomini stanno scappando dal campo di battaglia che spettacolo vergognoso come ho fatto una carica dei cavalleri e me ne ha uccisi 4? c'è raga grazie ragazzi fai i picchieri fai i picchieri che so forti fai i picchieri si grazie al cazzo se però li dei cavoli di belli falli picchieri vediamo che so forti falli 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 eh so forti si però dopo ce lo conto quindi dio cane la mia non falli che cazzo falli falli che so forti eh eh si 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 sento dubbio forti si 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 però non ti ritova per conto lo cazzo cosano sti beltasti porca oddio che madonna che madonna sto a cavallo no che cazzo clicco faccio così vediamo se capiscono i nostri uomini stanno scappando dal campo di battaglia che spettacolo vergoglioso dio stronzo maledetto dio i nostri uomini stanno scappando dal campo di battaglia che spettacolo cavallo io non vale un cazzo ho fatto 70 cariche ho fatto due morti porca oddio c'è dei cavalli e salve c'ha i nostri uomini stanno scappando dal campo di battaglia che spettacolo è morto il generale gliene fregato un cazzo sta zitto madonna stonza ecco io ne ho fatto fuori 600 sti cazzo dei picchieri invincibili falli falli si si falli sono forti falli falli che madonna non bavecce di conto però madonna cornuta falli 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 naffatone ah vedi vedi ti è piaciuta la vittoria ti è piaciuta ecco mancava un turno finisci insediamenti da merda mh fatto va bene e una guarda qua sti schifosi che schifosi figli dei cagni c'è buca tutta di merda guarda che cani c'è una città vicino vincio la cavalla ho appena conquistata cazzo ma quali partiti com'è no ovviamente in partita è morto si però quest'anno c'è giù un gazzo qui dio stonzo la flotta non ci fa una sega potrebbe annagliare un bel cazzo la la ma una flotta va ah un editto eh un editto eh è qua me lo richieste contro i i nervi sono un po' espansi ve lo sai ma sì dai no io fammi li contenti convenzione culturale sin che dismo hai ferito e vai senti ci provo attaccarli ma perché non posso costruire un cazzo ce le muovi già distrutte poi azione motivata eh sì che cazzo ah ma ha ferito il coso il vecchiaccio va bene certo quello non sarebbe male eh non mi ricordo se posso passare voi vabbè quando continuiamo con le navi avremo un po' un po' che merda non c'è manco una città qui affanculo ah beh, ora mi mandano questi, che palle sarfà? si, ma dov'allai eh, mo non so i bellici del cazzo si, no, lasciamo porca madonna da dove sono usciti questi? madonna schifosa se scappo? no, no, no fermo, fermo stanno vicino Marsiglia? che pezzi di merda dove, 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 dove ma Marsiglia me l'hanno fregata mannaggia a Dio, me ne ho accorto ma anche Dolosa e arriva, ci sta lì che palle cazzo, ando bene ma ecco perché in Gionsoldo mi hanno fregato Marsiglia che pugnetta che pugnetta per l'addio sto dozzo e allora mi sa che stessa bella flotta innanzitutto fa scalo qui calici quello del pesce che merda va bene andiamoci questa andando via metti la quarta metti la quarta va non ci ho fatto caso ho perso Marsiglia Dio schifoso questi che ce faccio come la conquisto quella città porco Dio con questi mercenari schifosi qua non c'è una caserma mannaggia che cazzo fuo questo esercito porco Dio ce l'avevo qui che cazzo non ci fa con ste duppe da merda a culo posso manco la zia anzi lo fa vabbè metto qua metti la che ce può oh andò bene Marsiglia perché non sei preso la città africana e non valgono un cazzo metto Marsiglia ah ce l'avevo oh bella partecipa le guerre agli edui e chi so gli edui questi ah bene ho visto una cosa interessantissima qui don dato l'esercito stava qui eh vedo eccolo che ho visto oh ah no questo buttalo giù questo sarà sorpreso ai pictoni vaffanculato di merda questo non sarebbe male ma fammela va ma lo buttalo giù qua fammela questo lascia rimbostare adesso anzi si va è potente queste cazzo unità allora questi ok poi e la buona palla però muovendo tu per migliori in giro posso avere io vado la teperpotenza andoce una bella flotta anzi arrivo qua ottimo poi questo questo fatto ottimo cosa riuscire a ripigli a me un sediamento ma la gente dove ce l'ho uno sta lì l'altro ambra voglio camminare dai di le le l'hanno in dico l'ho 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 in l'ho in l'ho l'ho E va bene. Niente, questi usitani in qualche modo si salvano sempre. Gli eduidrati di pace non posso, amico mio. Allora, è aumentato. Quelli chissà? Ah, ok. E sti, via dal cazzo. Ottimo. Allora, iniziamo a licenziare un altro po' di mercenari che costano. E fammo cavalleria cartaggine. E qui fa un bel. Tempio? No, famo il Tempio. Ottimo. Poi di qua. Amo un bel attacco congiunto. Inizio a fare, e poi... Mi attacca la città. Oh. Ok. E tu ve la dagli una mano. Ok. Sembra l'eserciti migliori, comunque, sono quelli che ti ingulano, eh. Ok. Ma che cazzo... Si è chiuso il gioco, ma... Che cazzo è successo? Ma è completamente fottuto il gioco. E' accasciato così. Si è chiuso. Madonna buona. Niente, è il famo, l'ultimo turno. Questo gioco di merda ancora crasha. Come ad un'ora in corso. Quanto... Cioè... Quanti turni mi ha fottuto, oddio cane. Io corco, oddio. Veramente, oh. Ancora acquisto. Madonna buona. Io le giuro. O poi lo gioco è più e crasha, così, un gioco di vent'anni fa. E oh, boh. Eh. Poi ci... Oh, eh. Si è impallato o no. Più era crashato. Come le palle di chi ha fatto. No, nè. Sono stupezzo e poi basta che mi sono tolto il cazzo. Sì, sì, bravo. Allora, dicevo. Fammi salvare, perché porca madonna. Bene. Dicevo. Attacco congiunto. Bravo. Lo cazzo sta... Mmm. L'abbiamo fatto. Tu metti la quarta. Oh. Non penso conti come ti in forzo. In realtà sì. Ah. No, io se conta. Vedi. Oh. Mo se da giù, ragazzi. Poi mi avete morito tutto. È stato molto... Molto, molto gentile. Bravi, bravi. Io in questi liberi del cazzo che conquistano... E poi temoliscono proprio, non l'ho capito. Cioè, non li capisco. Oh, di fatto, infatti, la linea commerciale con gli arverni. Bene. Fammi salvare. Poi... Sto, sto, sto... No. Allora, te fammi... Ammi in tempio. Ammi in tempio. E te via. Sono morti i ribelli. Sono morti i ribelli. Che gli è rimasto? Ah, dove? Dove? Ma non se cessioni più, eh. Va bene, va bene. Eh, sta una bella sberla qui, eh. Oh, possiamo utile. Perfetto. Fantastica. Ah, beh. Già, è vero successo. Ma sì, dai. Pieda di soldi. Ando, mi faccio. Te li regalo. Ah, no. Sovversione, liberazione. Alla, buoni, eh. Anzitutto, finiamo sta guada civile. Ma certo. Ecco qua. Fatto, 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 e fatto un'altra volta. Ottimo. Qui pure posso licenziare. Ah, ho fatto esperienza questo. Oh. Esperto di assedio. Ottimo. Mi piace proprio. Ah, ma che balista. Ecco qua. Però, boh, licenzierei... Quando manca il falacaseo? Tre turni, insomma. Vabbè, intanto teniamo. Anzi, scusa. Cazzo. Vabbè, ormai. Va bene. Ok. Fantastico. Vieni su. Vieni. Ennesima guerra civile vinta. E' rimasto solo uno schieramento da tenere d'occhio. Bene. Non fare più e pura. A fare assicura realtà. Sì. Molto meglio. Dai. Meglio così. Ottimo. Bene. Quindi alla fine del video non ho fatto niente. Sto come prima, anzi peggio. Qua. Questa è una città. Non ho più copersa. Qua. Me l'hanno soffiato sti stronzi. Quindi niente. Vediamo se riuscire a far fuori sti stronzi. Questa è un'occasione troppo chiotta. Mi la prendo. Si sono ribellati. Ammazzo. Qua i celti sono arrivati. E a sto punto sapete che vi dico. Vado a nord. A sud e qua non c'è proprio più. Problema risolto. Certo. E' un bel esercitino. Tenendo qui anza fan cazzo. E' un po' uno spreco. Facciamo così. Anzi tutto a forze come stavo messi. Posso fare un paio. Quindi tu. Tornatene su. Vai. Ne fanno uno da guardia e via. No, vi chiedete un po' troppo dai. Ok. E va bene. Niente. Siamo più a Milano. È un bel acchiappo. Siamo più a Milano. Siamo più a Milano. Vediamo. Allora. da ora bene ita militare ok, ciao economica 36 sto 17 si vabbè culturale si questa come faccio come faccio invece accorti come c'è le cifrazioni il vabbè, ci penso manca questo non è male ah, il toffet, ok lo sto per sbloccare, ok ok va bene guarda come viene un giato bamme la città non penso proprio va bene basta così si è ingazzato abbastanza direi di sì i live to serve the mighty Carthage grazie a tutti